Ciao a tutti e ragazzi bentornati, qui sono tutti ragazzi in questo nuovo video ti spiego come vedere il Steam ID per i nuovi arrivati su Steam per quelli che hanno Steam però non sanno dove vedere il proprio Steam ID andiamo un attimo su Steam in alto a sinistra, impostazioni se vai su account, dettagli dell'account qui troverai il tuo ID di Steam ok? quindi spero tanto di esservi stato d'aiuto in questa nuova guida su come vedere il Steam ID del proprio account quindi se ti è stato utile iscriviti al canale attiva la campanellina, lascia un like per i prossimi tutorial e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo video ciao ciao ciao